Te l'hanno fatta brutta e la tua vita te l'han tutta distrutta e mentre che moriva morendo lui diceva Voi uccidete l'uomo ma non la sua idea e mentre che moriva con tutto il suo eroismo gridava forte forte e viva il socialismo Vigliacchi solo l'han fatto trucidare noi altri proletari lo sapremo vendicare